Buonasera ragazzi, quindi oggi è terminata anche questa giornata. Fortunatamente qui il tempo non è cambiato, anche se stava per farlo, quindi come potete vedere proprio maltempo, no, nuvolette di qua di là, però nulla di qui. Quindi diciamo che la giornata è stata abbastanza normale. Quindi ancora una giornata qua dentro, sta quarantena non passa mai. Oggi 30, quindi fra 4 giorni saremo liberi. E poi il 15 tutti a casa un'altra volta. Ciao Angela, buonasera. Quindi ragazzi, tempo così così oggi qua. Però l'importante è che non pioveva. Quindi diciamo che è così. Eccolo qua, l'ho trovata. Emre Pez a live. Il mare si vede perfettamente oggi. Eccolo qua. Quindi azzurro proprio. Pure la montagna. Una giornata ragazzi qua. Avvocatella, buonasera. Sì, sì, però da qua guarda. Così così. Da là. Qualche nuvola, ma nulla di che a finale. La giornata è stata tutta. Il mare si vede adesso. Così. Il finale è stata una giornata tutto il giorno così. Strana. Però meno male che non piove perlomeno. So che in alcune parti pioveva oggi, quindi altri 4 giorni e siamo liberi. Quindi secondo me il 4 di maggio tutti, già adesso tutti quanti con questa ora libera, tutti che stanno giù, poi faccio vedere che il 15 Luca ci inserra di nuovo qua dentro. Sì, sì, domani è primo maggio, ma che festa è domani? Nessuno ha lavorato. Festa dei lavoratori. Caso 4 mesi che non faticamo. Chi ama festeggiare mo? Però domani qua stanno tutti chiusi alla fine. I mercati stava scritto domani chiuso. Quindi domani è domenica in poche parole. Però tanto che cambia fino a. Sembra la cosa ma sta? Non è che può scegliere poi. No, per il 4 devo andare a mare io, devo andare vicino al mare. Faccio la diretta da là, faccio. Non mi interessa. Già fa la diretta obbligatoria dalla lungomare di Salerno. Ma già Francesco secondo me o sta cucinando o secondo me è andato a farsi un giretto. Lungomare di Salerno, vicino al mare. Boh, forse la linea, non lo so. Un cellulare non credo. Ogni tanto patisce. Però il 4 di maggio sicuro devo stare vicino al mare, sulla spiaggia, sulla lungomare. L'importante è vedere il mare. Quindi non mi interessa. Un 4 si va male. Sì, il 4 sì. Però di certo non è che puoi uscire proprio così così. In effetti andare liberamente, però diciamo che le restrizioni sono meno pesanti.
quindi io ne approfitto e faccio una live dalla lungomare. Tanto io sono comune di Salerno a finale, quindi ma i ristoranti il 1° di giugno dicono qua. Quindi le pizzerie, no, pure i ristoranti da sport solo e pizzerie. Poi per l'apertura al pubblico il 1° di giugno, perlomeno qua in Campania, poi non lo so, ma credo che è nazionale, quindi penso che il 1° di giugno è a livello di tutta Italia. Non credo che è solo qua. Qua, diciamo a volte è un po' particolare le efficienze, però il fatto dei ristoranti credo che è a livello nazionale. Sì, sì, posso andare da Enzo e Camillo, sì, sì. Quindi andrò sicuramente da Camillo e da Enzo, sicuramente, da 4 in poi. Diciamo che fino a mo' pure ci siamo visti a finale, eh. Quindi qualche volta Camillo è sceso qua. No, ma secondo me sai che cos'è? A quest'ora stanno tante persone connesse. Quindi quest'ora diciamo tutti quanti gira. No, no, Enzo è venuto, avvocatella, perché c'è la figlia qua, quindi lui può venire, capì? Per motivi familiari. Quindi Enzo, io l'ho vista Enzo a finale. Non vedo a Simone, i bambini, questo sì. Però Enzo e Camillo li ho visti. Poi Camillo c'ha pure la residenza qua. Quindi a Camillo, Eva e Antonio li ho visti. Solo a Simone e i gemelli no. Non parlarmi i gemelli, se ne vuoi qua. No, in effetti è solo Simone e i gemelli non ho visto. Poi Camillo, Eva e Antonio sì. Enzo pure. Sì, al finale ci siamo visti, non è per poco, però ci siamo visti. Stamattina pure. Vabbè, ciao Angela, secondo me non è un problema di linea. Però stamattina siamo scesi a fare la spesa perché domani qua sta tutto chiuso, quindi sono sceso con mamma di prima mattina. Perché domani è chiuso, dopo domani è sabato, domani è venerdì, eh. Quindi già domani è domenica alla fine. Secondo me Francesco sta in giro per Napoli, secondo me sta facendo il giretto perché sennò stava sulla chat. Qui non mi pare dalle 19 alle 22 si può uscire a fare una passeggiata. Secondo me è andato a passeggiare un pochino. Vabbè, vi saluto ragazzi, ci sentiamo alle 21:30 per la diretta e un saluto a tutti. Quindi ciao Avvocatella, ciao ragazzi, ciao Angela. Ci sentiamo più tardi per la diretta delle 21:30 così c'è più gente in diretta. Ma tutti quanti, chi sta cucinando, chi sta giù perché giustamente è l'orario adatto, quindi stanno un po' tutti quanti fuori mano. Quindi ci sentiamo dopo. Ciao ragazzi.